Prego, maestro. Inverno a primavera, oggi non ho filtri, oggi il mio odore è svalito al sole, frecce infocate dal passato, scoccate al centro. Per essere rapiti bisogna esserci, per invecchiare bisogna vivere. Fiori di ciliegio nelle mani del piandante, passi di ubriaco nel sentiero distante, ma intanto un vecchio culo narra una storia di solitudine a Natale. Una pausetta. Che c***o! Sono tutte come a fotografarti. Roli. Ti amo mentre tutto va a rotolare, ti odio mentre tutto va a rotolare. Tolgo i piedi dal fango e il grillo intorno a vendetta. La tratta delle leere e nei tutti uguali. Nelle caverne e nelle famiglie, l'istinto di sopravvivenza inibisce il mondo. In questi rotoli di sogno, nei sogni isterici dell'avvenire, scongo il mio volto nella notte. Intento a decifrare il cielo, ridendo, per poi capire che intanto tutto va a rotolare.